tenere, ambar, invitare, davetet, invitare, davetet, invitare, davetet, invitare, davetet, kostume, gurenek, kostume, gurenek, kostume, gurenek, foresta, orma, foresta, orma, foresta, orma, volo, ucuş, volo, ucuş, volo, ucuş, pusto sedere, oturmuyere, pusto sedere, oturmuyere, pusto sedere, oturmuyere, pusto sedere, oturmuyere, capitano, kaptan, capitan, o, kaptan, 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 o, kapt Gecikme. Bağlamak. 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 Torre. Kule. Torre. Kule. Torre. Kule. Torre. Kule. Tenere. Ambar. Tenere. Ambar. Invitare. Davet et. Invitare. Davet et. Costume. Görenek. Costume. Görenek. Foresta. Orman. Foresta. Orman. Volo. Uçuş. Volo. Uçuş. Pusto sedere. Oturmuyeri. Pusto sedere. Oturmuyeri. Capitano. Capitan. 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 Ritardo. Gecikme. Ritardo. Gekikme. developing. Gecikme. Alteles Biden. Ar tensile. Bağlamak. Alt년. Bağlamak. legger. torre lontano partire partire articolo articolo desiderio cancello capo cancello capo all'estero yurtdışı aereo uçak limite ginti limite ginti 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 heykel lontano uzak lontano uzak partire ayrılmak partire ayrılmak articolo made articolo made desiderio dilek desiderio dilek cancello capo cancello capo al'estero yurtdışı al'estero yurtdışı aereo uçak aereo uçak tavola yazı tahtası tavola yazı tahtası limite ginti limite ginti statua heykel statua heykel speziato baharatlı speziato baharatlı speziato baharatlı speziato baharatlı straniero yabange straniero yabange straniero yabange straniero yabange libertà özgürlük libertâ özgürlük libertà özgürlük libertà özgürlük distanza mesafe distanza mesafe distanza mesafe distanza mesafe costruttore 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 deprimere düşürmek deprimere düşürmek deprimere düşürmek Deprimere Düşürmek Da nessuna parte Hiçbir yerde Da nessuna parte Hiçbir yerde Da nessuna parte Da nessuna parte Hiçbir yerde Salvare Kayıt etmek Salvare Kayıt etmek Salvare Kayıt etmek Salvare Kayıt etmek Bidone Çöp kutusu Bidone Çöp kutusu Bidone Çöp kutusu Bidone Çöp kutusu Çintura Kemer Çintura Kemer Cintura Kemer Cintura Kemer Speziato Baharatli Speziato Baharatli Straniero Yabang Straniero Yabang Libertà Özgürlük Libertà Özgürlük Distanza Distanza Mesafe Distanza Mesafe Kostruttore Kurju Kostruttore Kurju Distanza Pran Postruttore Vasficat gonna be President bidone, cintura, cintura, spezzatura, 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 riciclare, geri dönüşüm, frase, ifade, frase, ifade, frase, ifade, frase, ifade, bagno, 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 prestare, ödüncvermek, prestare, ödüncvermek, prestare, ödüncvermek, capo li dash anzi che nierne anzi che nierne anzi che nierne anzi che nierne per cento usede per cento usede per cento usede per cento usede spazzola piuttosto spezzatura riciclare geri dönüşüm riciclare geri dönüşüm frase ifade bagno bagno prestare prestare capo leader anziché nierne per cento yüzde spazzola furcia spazzola furcia piuttosto daha dorso terra araz terra araz terra araz orientale du orientale du orientale du orientale du signore bayfand signore bayfand signore bayfand piacevole hoş piacevole hoş piacevole hoş piacevole hoş lini aerea hawai lini aerea hawai lini aerea hawai lini aerea dovuto nedeniyle robinetto musluk robinetto musluk robinetto musluk robinetto musluk aspettarsi beklemek aspettarsi beklemek aspettarsi beklemek aspettarsi beklemek enorme kocama enorme kocama enorme kocama enorme kocama impressionante etkileyici impressionante etkileyici impressionante etkileyici impressionante etkileyici terra araz terra araz orientale du orientale du signore signore bayfend signore bayfend piacevole hoche piacevole hoche linea aerea hawaiiol linea aerea hawaiiol dovuto nedeniyle dovuto nedeniyle robinetto musluk robinetto musluk aspettarsi beklemek aspettarsi beklemek enorme kocama enorme kocama impressionante etkileyici costa costa saril costa saril saril costa saril ne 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 erba chmen erba chmen erba chmen oceano oceani oceanus oceani oceanu oceano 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 oceanu ocanius pekora coyun pekora coyun Pecora Pecora Calendario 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 Hotel Hotel Dio Tanrı Dio Tanrı Dio Tanrı Riutilizzo Yeniden Riutilizzo Yeniden Riutilizzo Yeniden Riutilizzo Yeniden Meravigliarsi Meraketmek Meravigliarsi Meraketmek Meravigliarsi Meraketmek Costa Sahil Costa Sahil Ne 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 Erba Chmen Erba Chmen Oceano Oceanus Oceano Oceano Pecora Coyun Pecora Coyun Calendario Takvim Calendario Takvim Hotel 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 Dio Tanrı Dio Tanrı Riutilizzo Yeniden Riutilizzo Yeniden Meravigliarsi Merak etmek Meravigliarsi Merak etmek Kolpa Arruz Arruz Colpa Arruz Colpa Arruz Colpa Amicizia Dostluk Amicizia Dostluk Amicizia Dostluk Amicizia Dostluk Regalo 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 Edie Regalo Edie Edie Sforzo Sforzo Onestà Onestà Tesoro Tesoro Guaio Soro Guaio Soro Guaio Soro Guaio Soro Onesto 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 Dürüst Onesto Dürüst Intelligente Akıll Intelligente Akıll Soffio Darbe Soffio Darbe Soffio Darbe Soffio Darbe Kolpa Arza Kolpa Arza Amicizia Dostluk Amicizia Dostluk Regalo Hediye Regalo Hediye Sforzo Caba Sforzo Caba Onestà Onestà Dürüstlük Onestà Dürüstlük Onestà Tesoro Hazine Tesoro Hazine Hazine Dürüst Intelligente Akıllı Intelligente Akıllı Soffio Darbe Soffio Darbe Battere Vurmak Battere Vurmak Battere Vurmak Vurmak Hanima Ruh Hanima Ruh Hanima Ruh Hanima Ruh Irritato Ürzgün Irritato Ürzgün Irritato Ürzgün Irritato Ürzgün Perdonare Affetmek Perdonare Affetmek Perdonare Affetmek Perdonare Affetmek Cuore Kalp Cuore Kalp Cuore Kalp Cuore Kalp Importa Madde Importa Madde Importa Madde Importa Madde Incredibile Incredibile Inanulmas Incredibile Inanulmas Incredibile Inanulmas Incredibile Inanulmas umano, insomma, umano, insomma. umano, insomma, chilometro, chilometre, chilometro, chilometre, chilometro, chilometre, la zona, alan, battere, vurmak, battere, vurmak, hanima, ruh, irritato, irritato, perdonare, affettumek, cuore, calp, cuore, calp, importa, madde, importa, madde, incredibile, inanılmaz, incredibile, inanılmaz, umano, insomma, umano, insomma, chilometro, chilometre, chilometro, chilometre, la zona, alan, la zona, alan, desolato, ssus, desolato, ssus, desolato, ssus, risultato, ssus, risultato, ssus, risultato, ssus, risultato, ssus, riempire, doldurmak, Riempire doldurmak. Silenzio. Sessuslik. Valle. Valle. Genere. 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 Zip. Linguaggio. Dich. Linguaggio. Dich. Linguaggio. Dich. Metro. Mitre. Metro. Mitre. Metro. Mitre. Mitre. Pascolare Sirk Supporre Warsimak Supporre Warsimak Supporre Warsimak supporre varsaymak desolato ıssız desolato ıssız risultato sonuç risultato sonuç riempire doldurmak riempire doldurmak silenzio sessizlik silenzio sessizlik valle vade valle vade genere tip genere tip linguaggio di di metro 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 pascolare sirk pascolare sirk supporre varsaymak supporre varsaymak di bell'aspetto yakışıklı di bell'aspetto yakışıklı di bell'aspetto yakışıklı di bell'aspetto yakışıklı Perciò, buone danne. Perciò, buone danne. Vacanza. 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 Catal. Organizzazione. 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 Male. Canını yakmak. Male. Canını yakmak. Male. canini yakmak totale saltare saltare contare saymak contare saymak contare saymak contare saymak vaso impedire önlemek impedire önlemek di bell'aspetto yakışıklı perciò bu nedanle perciò bu nedanle vacanza tatil organizazione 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 male canini yakmak male canini yakmak totale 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 saltare atlama saltare atlama contare say saymak saymak vaso kavanoz vaso kavanoz impedire önlemek önlemek regolare regolare dusanne regolare dusanne regolare dusanne regolare dusanne specchio aima specchio aima specchio aima specchio aima treno tren treno treno tren metà iarum metà iarum metà iarum metà iarum guerra savaş guerra savaş guerra savaş guerra savaş trimestre cerek trimestre cerek trimestre cerek trimestre cerek fine son fine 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 son trattare tedavi etmek tedavi etmek tedavi etmek credere inanmak credere inanmak fantasma hayalet fantasma hayalet fantasma hayalet fantasma hayalet hay tania aume hay 천 tere tere 3 metà metà guerra savaş guerra savaş trimestre cerek trimestre cerek fine son fine son trattare tedavi etmek trattare tedavi etmek credere inanmak credere inanmak fantasma hayalet trucco hile trucco hile trucco hile trucco hile raccogliere hassat raccogliere hassat raccogliere hasat raccogliere hassat celebrare cutlamak celebrare cutlamak celebrare cutlamak da damber da damber da damber da damber stile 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 Geleneksel Crescita Büyume Crescita Büyume Crescita Büyume Crescita Büyume Pregare Dua etmek Pregare Dua etmek Pregare Dua etmek Pregare Dua etmek Occidentale Bati Occidentale Bati Occidentale Bati Occidentale Bati Inizio Başla Inizio Başla Inizio Basla Inizio Basla Trucco Hille Trucco Hille Raccogliere Raccogliere Hasat Raccogliere Hasat Celebrare Celebrare Cutlamac Celebrare Cutlamac Da Dambere Da Dambere Stile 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 Dambere Tradizio Tradizionale Tradizionale Geleneksel Crescita Büyume Crescita Büyume Pregare Dua etmek Pregare Dua etmek Occidentale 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 Bata Occidentale Inizio Basla Inizio Basla Inizio Basla Alluvione Ser Disastro Afet Disastro Afet Disastro Afet Disastro Afet Terremoto Deprem Terremoto Deprem Terremoto Deprem Terremoto Deprem Vento Ruzgar Vento Ruzgar Vento Ruzgar Ruzgar Roccia Taya Roccia Taya Roccia Taya Roccia Taya Ancora Ine Ancora Ine Ancora Ine Ancora Ine Cenere Kül Cenere Kül Cenere Kül Cenere Kül Distruggere YKMA Distruggere YKMA Turtere conseguir YKMA Arutare Talamak él Tarre Pato Ertare patlamac tempesta fortuna tempesta fortuna tempesta fortuna tempesta fortuna alluvione seri alluvione seri disastro afet disastro afet terremoto deprem terremoto deprem vento ruzgar vento ruzgar roccia caya roccia caya ancora linea ancora linea cenere cul cenere cul distruggere yicma distruggere yicma erutare patlamac erutare patlamac tempesta fortuna tempesta fortuna cena akşam yemegi cena akşam yemegi cena akşam yemegi akşam yemegi dentro E seppellire e seppellire trane batteria carità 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 festival festival completare c'è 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 Genovar. Mostro. Genovar. Completare. Tamamlayans. Completare. Tamamlayans. Futuro. Gelecek. Futuro. Gelecek. Stanco. Yorgun. Stanco. Yorgun. Stanco. Yorgun. Stanco. Yorgun. Centrale. Merchese. Centrale. Merchese. Centrale. Merchese. Merchese. Guidare. Sryju. Guidare. Sryju. Guidare. Sryju. Guidare. Sryju. Senso. Duyo. Senso. Duyo. Senso. Duyo. Veloci. gap. Veloci tà. Huz. Velocit tà. Huz. Velocit tà. Huz. it. Dai un'occhiata. Control. Dai un'occhiata. Control. Dai un'occhiata. Control. Dai un'occhiata. Control. costo malietto costo malietto ala canat sistema sistema guidare senso velocità velocità spingere spingere it dai un'occhiata control dai un'occhiata control costo malietto costo malietto ala canat ala canat sistema system pagare oedame pagare oedame pagare oedame pagare oedame secolo iusio secolo iusio secolo iusio secolo iusio davran davran vero gerçek vero gerçek vero vero gerçek mondo mondo dünya mondo dünya mordere ısırmak mordere ısırmak rendere yapmak rendere yapmak tra arasında tra arasında tra arasında tra arasında antico eschi antico eschi antico eschi antico eschi makkina makkine makkina makkine makkina makkine makkina makkine pagare ödeme pagare ödeme secolo yuzio secolo yuzio atto davranmak atto davranmak vero gerçek vero gerçek mondo dünya mondo dünya mordere ısırmak mordere ısırmak rendere yapmak rendere yapmak tra arasında tra arasında antico eski antico eski macchina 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 misurare ölçmek misurare ölçmek mistero misurare ölçmek mistero gizem mistero gizem mistero mistero gizem semplice semplice basit semplice basit semplice basit semplice mazaj tomba mazaj strumento araç strumento araç prezioso prezioso de ale prezioso de ale prezioso prezioso de ale mattone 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 temperatore imperatore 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 trafico stampa stampa misurare ölçmek mistero gizem mistero gizem semplice basit semplice basit tomba mazar tomba mazar strumento araç prezioso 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 mattone tula mattone tula imperatore imperator imperatore imperator trafico trafic stampa basın stampa basın amico di penna mektup arkada amico di penna mektup arkada amico di penna mektup arkada versi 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 Piramide Esterno Aeroporto Aeroporto Pavimentare Povimentare Serio Giddi Serio Giddi Aumentare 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 Pahali Amico di penna Mektup arkadaşı Amico di penna Mektup arkadaşı Verso Karşı Piramide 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 Povimentare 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 Kaldırım Düşemek Serio Giddi Serio Ciddi Salutare Selamlamak Salutare Selamlamak Aumentare Artırmak Aumentare Artırmak Costoso Pahalı Costoso Pahalı Fallire Başarısız Fallire Başarısız Fallire Başarısız Fallire Başarısız Kultura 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 cultura, simile, benzer, solitario, solitario, yalnız, solitario, yalnız, solitario, yalnız, rubare, çalmak, rubare, çalmak, pollo, thamk, pollo, thamk, pollo, thamk, pollo, thamk, perfezionare, mükemmel, perfezionare, mükemmel, perfezionare, mükemmel, rendersi conto, gerçekleştirmek. rendersi conto, gerçekleştirmek. rendersi conto, gerçekleştirmek. rendersi conto, gerçekleştirmek. o ya o ya o ya ya sebbene olmasına rağmen fallire başarısız fallire başarısız cultura kültür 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 simile benzer simile benzer solitario yalnız yalnız rubare çalmak rubare çalmak pollo tavuk pollo tavuk perfezionare mükemmel perfezionare mükemmel rendersi conto, gerçekleştirmek. rendersi conto, gerçekleştirmek. o ya o ya sebbene olmasına rağmen sebbene olmasına rağmen braço coi braccio coi braccio coi braccio coi ceco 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 allenatore allenatore coach allenatore coach allenatore coach direzione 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 Guida Clavus Guida Clavus Guida Clavus Guida Clavus Operazione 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 Polo Cutup Polo Cutup Polo Cutup Polo energia itinerario itinerario serie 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 sennatore direzione guida Clavus Guida Clavus Operazione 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 Polo Cutup Polo Cutup Energia Güç Energia Güç Itinerario Rota Itinerario Rota Serie Dizi Serie Dizi Perdere Kaybetemek Perdere Kaybetemek Perdere Kaybetemek Suggerire Unermek Suggerire Unermek Suggerire Unermek Suggerire Unermek Suggerire Unermek biscotto, curabie diamante diamante anche se anche se scintillio vertice tamburo veramente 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 perdere kaybetmek perdere kaybetmek suggerire unermic suggerire unermic biscotto curabie biscotto curabie allegro sen allegro sen diamante elmas diamante elmas anche se kerci anche se kerci scintillio prult scintillio prult vertice zirve vertice zirve tamburo davu tamburo davu veramente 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 riunione birleşme riunione birleşme riunione birleşme riunione birleşme separato air separato air separato air separato air differenza farc differenza farc differenza farc differenza portatori di handicap portatori di handicap portatori di handicap portatori di handicap istruttore istruttore conquistare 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 fethetmek tufu daldırma tufu daldırma tufu daldırma tufu daldırma amati sevgili amati sevgili amati sevgili amati sevgili brutto cirkin brutto cirkin brutto cirkin brutto cirkin cavallo at cavallo at cavallo at cavallo at riunione riunione birleşme riunione birleşme separato ayrı separato ayrı differenza fark fark differenze fark fark portatori di handicap ösül portatori di handicap ösül istruttore istruttore eğitmen istruttore eğitmen conquistare fetetmek conquistare fetetmek tuffo daldırma tuffo daldırma amati sevgili amati sevgili brutto cirkin brutto cirkin cavallo at cavallo at tecnologia lento yavaş lento yavaş lento yavaş lento yavaş intelligente zeki intelligente zeki intelligente zeki intelligente zeki Largo Telefono Telefono Cervello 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 Corto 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 Scambio Quasi Il Condurre Öncülük Etmek Teknoloji Teknoloji Lento Yavaş Lento Yavaş Intelligente Zeki Intelligente Zeki Largo Geniş Largo Geniş Telefono Telefon Telefon Cervello Beyn Cervello Beyn Corto Kısa Corto Kısa Scambio Değiştokuş Scambio Değiştokuş Quasi Zorlukla Quasi Zorlukla Kondurre Öncülük Etmek Kondurre Öncülük Etmek Permettere Permette Permettere Eznıvermek Permettere Eznıvermek Permettere un musicista musician un musicista musician eseguire yapmak eseguire yapmak eseguire yapmak eseguire yapmak rifiuto c rifiuto c rifiuto c rifiuto c cura bc cura bc cura bakım cura bakım la libertà özgürlük la libertà özgürlük la libertà özgürlük indipendenza baamsızlık indipendenza baamsızlık indipendenza baamsızlık indipendenza baamsızlık diventare olmak diventare olmak diventare olmak diventare olmak conduttore Giorno Permettere Permettere Musicista Musician Eseguire Eseguire Refuto Cura Bakım Bakım La libertà Özgürlük La libertà Özgürlük Indipendenza Bahamsızlık Indipendenza Bahamsızlık Diventare Olmak Diventare Olmak Conduttore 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 Concurso Yarışma Concurso Yarışma Voci Ses Voci Ses Voci Ses Voci Ses Co Kuro Pay Mis Co lee Si vergonya Utanmış Si vergonya Z Si Vergonya Utanmış si vergogna, utanmış, folla, kalabalık, folla, kalabalık, folla, kalabalık, folla, kalabalık, meno, ekşi, meno, ekşi, meno, ekşi, meno, ekşi, centesimo, sent, centesimo, sent, centesimo, sent, avvocato, avvocat, avvocato, avvocat, avvocato, avvocat, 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 avvacat, avvocat, avvocat, avocat, avvocat, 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 avvacat, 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 avv Sito web Web sitesi Sito web. Webstese. Sito web. Webstese. Voce. Sess. Voce. Sess. Coro. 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 Si vergogna. Utanmış. Si vergogna. Utanmış. Folla. Kalabalık. Folla. Kalabalık. Meno. Eksi. Meno. Eksi. Centesimo. Cent. Centesimo. Cent. Avokato. Avokat. Avokato. Avokat. Pezante. Ağır. Pezante. Ağır. Komunikazione. İletişim. Komunikazione. İletişim. Sito web. Webstese. Sito web. Webstese. Komik. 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 Kom Tatile, fashionabilir, banale, önemsis, banale, önemsis, banale, önemsis, miglio, mil, miglio, mil, miglio, mil, miglio, mil, dieta, diet, dieta, diet, dieta, diet, milione, milion, milione, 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 milion, milione, milione, eccellente, micammel, eccellente, micammel, eccellente, micammel, teatro, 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 scomparire, Scomparire Condanna, frase, giumle Condanna, frase, giumle Comico Comico Comik Portatile Taşınabilir Portatile Taşınabilir Banale Önemsis Banale Önemsis Miglio Mil Miglio Mil Dieta Diet Dieta Diet Milione Milion Milione Milion Eccellente Mücammel Eccellente Mücammel Teatro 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 Scomparire Kaibomap Scomparire Kaibomap Condanna Condanna, frase, giumle Condanna, frase, giumle Dipingere Boia Dipingere Boia Dipingere Dipingere Boia Ufiz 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 Ufficio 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 Pochi Us Pochi Us Pochi Us Pochi Us Cartolina Cart postal Cartolina Cart postal Cartolina Cart postal Cartolina Cart postal Esperienza Dineim Esperienza Dineim Esperienza Esperienza Dineim Sporco Sparco Vista Görünüm Vista Görünüm Vista Görünüm Vista Görünüm Marrone Kahvereng Marrone Kahvereng Marrone Kahvereng Marrone Kahvereng Mentre Suré Mentre Suré Mentre Suré Mentre, sure, matita, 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 dipingere, boia, dipingere, boia. Ufficio, office, office, pochi, us, pochi, us, cartolina, cart postal, cartolina, cart postal, esperienza, the name, esperienza, dineyim, sporco, kirli, sporco, kirli, vista, görünüm, vista, görünüm, marrone, kahvereng, marrone, kahvereng, mentre, sure, mentre, sure, matita, kalem, matita, kalem, movimento, hareket, movimento, hareket, movimento, hareket, finzione, kulgu, finzione, kulgu, grasso, schisma, grasso, schisma, grasso, schisma, grasso, Busta Zarf Busta Zarf Busta Zarf Busta Zarf Seçmek Revista Dergi Rivista Dergi Rivista Dergi Rivista Dergi Ciclo Sevlim Ciclo Sevlim Ciclo Sevlim Ciclo Sevlim Biblioteca Ciclo Biblioteca Ciclo Biblioteca Ciclo Biblioteca Ciclo Stazione Sta Stazione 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 Istazion Pianista Pianist Pianista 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 Pianist Movimento Hareket Movimento Hareket Finzione Kulgu Finzione Kulgu Grasso Shishma Grasso Shishma Busta Zarf Busta Zarf Scegliere Seçmek Scegliere Seçmek Rivista Dergi Rivista Dergi Ciclo Sevrim Ciclo Sevrim Biblioteca Biblioteca Kütübhane Biblioteca Kütübhane Stazione Istazion Stazione Istazion Pianista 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 Salire Salire Yükselmek Salire Yükselmek Salire Yükselmek Cause Sebebolmark Nube Bulut Nube Bulut Nube Bulut Nube Bullut Attuale Shimdiki Meridionale Günea Meridionale Günea Meridionale Günea Meridionale Günea Discorso Konushma Discorso Konushma Discorso Konushma Discorso Konushma Ululato Uluma Ululato Uluma Ululato Uluma Ululato Uluma Viale Giade Viale Giade Viale Giade Viale Giade Nazionale Nazionale Unsell nazionale Unsell Nazionale Unsell Nazionale Oggetto Mesnè oggetto, nesne, salire, yüksalmek, causa, sebebolmak, causa, sebebolmak, nube, bulut, nube, bulut, attuale, shimdiki, attuale, shimdiki, meridionale, gunner, meridionale, gunner, discorso, konuşma, discorso, konuşma, ululato, uluma, ululato, uluma, viale, jade, viale, jade, nazionale, un sal, nazionale, un sal, oggetto, nesne, oggetto, nesne, popcorn, patlamış mısır, popcorn, patlamış mısır, popcorn, patlamış mısır, popcorn, patlamış mısır, Clássico, pacifico Pacific Appuntamento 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 Speciale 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 Temperatura Sajaklık Inquinare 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 Rapporto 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 Popcorn Patlamış Mısır Popcorn Patlamış Mısır Classico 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 Pacifico Pacific Pacifico Pacific Appuntamento Randevu Randevu Appuntamento Randevu Sciocchezze Ciöp Sciocchezze Ciöp Speciale Özel Speciale Özel Media Ortalama Media Ortalama Temperatura Sajaklık Temperatura Sajaklık Inquinare Kirletmek Inquinare Kirletmek Rapporto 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 Ghiaccio Bus Ghiaccio Bus Ghiaccio Bus Fuzione Irmek Eritmek Fuzione Irmek Eritmek Fuzione Irmek Eritmek Fuzione Irmek Eritmek Rapido Hızlı Rapido Hızlı Rapido Hızlı Rapido Hızlı Pioggia Yamr Pioggia Yamr Pioggia Yamr Pioggia Yamr Sotto Altında Sotto Altında Sotto Altında Sotto Altında Clima Eclim Clima Eclim Clima Eclim Clima Eclim Efect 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 Livello Sevier Livello Sevier Livello Sevier Prudur Efect Prudur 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 Öretmek Prudur Prudur Efect Prudur Efect Prudur Efect Giaccio Buz Giaccio Buz Fuzione Irmek Eritmek Fusione Ermek Eritmek Rapido Hızlı Rapido Hızlı Pioggia Yağmur Pioggia Yağmur Sotto Altında Sotto Altında Bruciare Yağmur Bruciare Yağmur Clima Iklım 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 Effetto Effekt Effetto Effekt Livello Sevier Livello Sevier Produr Produr Üritmek Produr Üritmek Basso Düşük Basso Düşük Basso Düşük Basso Düşük Difficile Zor Difficile Zor Difficile Zor Difficile Zor Lungo Lungo Boinja Lungo Boinja Lungo Boinja Lungo Boinja Foglio Foglio Giusdan Sopero Vrush Sopero Vrush Sopero Vrush Sopero Vrush Vrush Decidere Karar Vrush Corso Kurs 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 Barca Tekne Barca Tekne Mare Deniz Mare Deniz Mare Deniz Mare Deniz Addormentato Uykuda Addormentato Uykuda Addormentato Uykuda Addormentato Uykuda Basso Düşük Basso Düşük Difficile Zor Difficile Zor Lungo Boinja Lungo Boinja Portafoglio Giuzdan Portafoglio Giuzdan Sopero Vrush Sopero Vrush Decidere Karar Karar Vrush Decidere Karar Vrush Corso Kurs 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 Adormentato Adormentato Uykuda Adormentato Uykuda Su Üzerine Su Üzerine Su Üzerine Su Üzerine Di Legno Asha Di Legno Asha Di Di Legno Asha Lavabo Lavabo Argento Gymsh Argento Gymsh Argento Gymsh Argento Gymsh Bicchiere Bicchiere Bardak Bicchiere Bardak Bicchiere Bardak Bicchiere Bardak Funte Kainak Funte Kainak Funte Kainak Funte Kainak Fata Pell Fata Pell Fata Pell Fata Pell Racconto Massal Racconto Massal Racconto Massal Racconto Massal Proprietario Sahib Proprietario Sahib Proprietario Proprietario Sahib Fortuna Chance Fortuna Chance Fortuna Chance Fortuna Chance Su Su Üzerine Su Üzerine Di legno Ahşap Di legno Ahşap Lavello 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 Lavabo Argento Gümüş Argento Gümüş Bicchiere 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 Massal proprietario sahib proprietario sahib fortuna chance fortuna chance remo curek remo curek remo curek riga curek riva curek cer�� riga riva curek cer gelosia g command link gelosia command link hit Nord Kuse Path Nord Cuseynda Nord Cuseynda Nord Cuseynda Grigio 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 Contanti Nakit Contanti Nakit Contanti Nakit Contanti Nakit Catena Zinger Catena Zinger Catena Zingir, catena, zingir, incidente, casa, incidente, casa, incidente, casa, ritorno, dönüş, a ritorno, dönüş, a ritorno, dönüş, truffare, chile, truffare, chile, truffare, chile, remo, kürek, remo, kürek, riga, kürek çekmek, riga, kürek çekmek, gelosia, kıskançlık, gelosia, kıskançlık, nord, kuzeyinde, nord, kuzeyinde, grigio, gri, grigio, gri, contanti, nakit, contanti, nakit, catena, zingir, catena, zingir, incidente, casa, incidente, casa, ritorno, dönüş, ritorno, dönüş, truffare, chile, truffare, chile, tribunale, macchame, tribunale, macchame, tribunale, macchame, tribunale, macchame, mente, us, mente, us, mente, us, scoprire, kashfitmek, skoprire, kashfitmek, skoprire, kashfitmek, spiegare, kashfitmek, spiegare, aciklamak, spiegare, aciklamak, spiegare, aciklamak, scientifico ilm scientifico ilm scientifico ilm scientifico ilm il sperimentare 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 scopo amac scopo amac scopo amac scopo amac da qualche parte period da qualche parte period da qualche parte period da qualche parte period cigno cu cigno cu cigno cu cigno cu bagnato slap bagnato slap bagnato slap tribunale mahkeme tribunale mahkeme mente us us mente us scoprire keşvitmek scoprire keşvitmek spiegare aciklamak spiegare aciklamak scientifico ilmi scientifico ilmi sperimentare dene sperimentare dene scopo amac scopo amac da qualche parte da qualche parte da qualche parte period cigno cu cigno cu bagnato slap bagnato slap ladro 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 pr inclusion judice hakem giudice hakim, giudice, hakim, giudice, hakim, pietà, yazık, pietà, yazık, pietà, yazık, infornare, fırında pişirmek, infornare, fırında pişirmek, infornare, fırında pişirmek, fresco, tasa, fresco, tasa, fresco, tasa, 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 tas Improvviso. Respirare. Nefes almak. Respirare. Nefes almak. Consigliare. Ut vermek. Consigliare. Ut vermek. Consigliare. Ut vermek. Ut vermek. Saggio. Bilge. Saggio. Bilge. Saggio. Bilge. Saggio. Bilge. Ladro. Hırsız. Ladro. Hırsız. Giudice. Hakim. Giudice. Hakim. Pietà. Yazık. Pietà. Yazık. Infornare. Fırında pişirmek. Infornare. Fırında pişirmek. Fırında pişirmek. Fresco. Taze. Fresco. Taze. Continua. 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 Devamet. Improvviso. Ani. Improvviso. Ani. Respirare. Nefes almak. Respirare. Nefes almak. Consigliare. Öğüt vermek. Consigliare. Öğüt vermek. Saggio. Bilge. Saggio. Bilge. Moneta. Modellipara. Moneta. Modellipara. Moneta. Modellipara. Moneta. Modellipara. Compagna di classe. Sınıfarkadash. Kanguro. Kanguru. Kanguro. Kanguru. Kanguro. Kanguru. Kanguro. Kanguru. Zaten. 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 Atraverso. Üzerinden. Atraverso. Üzerinden. Atraverso. Atraverso. Üzerinden. Atraverso. Üzerinden. Capitale. Başken. Capitale. Başken. Capitale. Başken. Capitale. Başken. Tito. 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 Çıtı. Tito. Avido. Açgöz. Avido. Açgöz. Avido. Açgöz Avidu Açgöz Titolo Başlık Titolo Başlık Titolo Başlık Titolo Başlık Mai Hiç Mai Hiç Mai Hiç Mai Hiç Moneta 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 Compagna di classe Sınıf arkadaşı Compagna di classe Sınıf arkadaşı Kanguru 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 Già Zaten Già Zaten Atraverso Üzerinden Atraverso Üzerinden Capitale Başken Capitale Başken Tetto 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 Çatı Avido Açgöz Avido Açgöz Titolo Başlık Titolo Başlık Mai Mai Hitch Mai Hitch Bar Cafe Bar Cafe Bar Cafe Bar Cafe Corrido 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 Membro Uie, membro, uie, membro, uie, membro, uie. Forno, forn, forno, forn, forno, forn, forno, forn, forno, forn. saggezza calma sagge calma sagge calma sagge calma sagge nervoso nervoso luminosa luminosa palac luminosa palac luminosa palac paziente hasta paziente hasta paziente hasta paziente hasta bar caffè bar caffè corridoio corridoj membro uie membro uie forno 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 saggezza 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 bigelg calma sakin calma sakin nervoso nervoso sinich nervoso sinich parete dovar parete dovar luminosa palac palac paziente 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 hasta sembrare sembrare görünmek sembrare görünmek sembrare görünmek görünmek trigione hapis tribune hapis tribune hapis tribune hapis vota oram vota oram vota oram vota oram attraversare trap attraversare chepra attraversare chapra ocas get fell g fatto gercek apprezzare anlamak apprezzare anlamak apprezzare anlamak apprezzare anlamak hanadra ördek hanadra ördek pistola tabanca tabanca pistola tabanca bandiera bayrak bandiera bandiera bayrack bandiera bayrack bandiera bayrack generale general e general e general e general e sembrare görünmek sembrare görünmek prigione hapis prigione hapis vuota oram vuota oram attraversare ciapraz attraversare ciapraz fatto gercek fatto gercek apprezzare annamak apprezzare annamak hanadra urdek hanadra urdek pistola tabangia pistola tabangia bandiera bayrack bandiera bayrack generale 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 opinione görüş opinione görüş opinione görüş opinione görüş velocemente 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 KAPAK SCHIUDERE KAPAK SINDACO BELADIA BASHKAN SINDACO BELADIA BASHKAN SINDACO BELADIA BASHKAN SINDACO BELADIA BASHKAN CAMPANA CIAO CAMPANA CIAO CAMPANA CIAO CAMPANA CIAO CIARLATANO WAQ CIARLATANO WAQ CIARLATANO WAQ CIARLATANO WAQ ROVINARE VIAMA ROVINARE YAĞMA ROVINARE YAĞMA ROVINARE YAĞMA VINCERE KAZANMAK VINCERE KAZANMAK VINCERE KAZANMAK VINCERE KAZANMAK INOLTRE DIŞINDA INOLTRE DIŞINDA INOLTRE DIŞINDA OPINIONE GÖRÜŞ OPINIONE GÖRÜŞ VELOCEMENTE HESLI BIRŠSEKILDE VELOCEMENTE HESLI BIRŠSEKILDE CERTAMENTE CHESINNIKLE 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 SCHIUDERE KAPAK SCHIUDERE KAPAK SINDACO BELEDIA BASHKAN SINDACO BELEDIA BASHKAN CAMPANA CHAM CAMPANA CHAM CIARLATANO WAK CIARLATANO WAK ROVINARE YAMA ROVINARE YAMA VINCERE KAZANMAK VINCERE KAZANMAK INOLTRE DIŞINDA INOLTRE DIŞINDA TENDA PERDE TENDA PERDE TENDA PERDE TENDA PERDE CALCIO FUTBOL CALCIO FUTBOL CALCIO FUTBOL CALCIO FUTBOL menzogna, yalan, menzogna, yalan, menzogna, yalan. Anatroccolo, ördek yavrusu. Anatroccolo, ördek yavrusu. Casco, cask, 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 cask. Proteggere, kormak. Proteggere, kormak. Proteggere, kormak. Rosa, pembe. Rosa, pembe. Rosa, pembe. Rosa, pembe. In qualsiasi momento, istedinzoma. In qualsiasi momento, istedinzoma. Influenzare. Etzchilemek. Influenzare. Etzchilemek. Influenzare. Etzchilemek. Influenzare. Etzchilemek. Sollevamento. Asensur. Sollevamento. Asensur. Sollevamento. Asensur. Tenda. Perde. Tenda. Perde. Calcio. Football. Calcio. Football. Menzogna. Yalan. Menzogna. Yalan. Anatroccolo. Ördek yavrusu. Anatroccolo. Ördek yavrusu. Ördek yavrusu. Casco. Cask. Casco. Casco. Cask. Proteggere. Cormac. Proteggere. Cormac. Rosa. Pembe. Pembe In qualsiasi momento Influenzare Sollevamento Ascensore Sollevamento Ascensore